Buongiorno a tutti, sono Roberto Puddu, SOIM Studio Immobiliare di Cagliari. Bene, vi presento un nuovo appartamento appena posizionato sul mercato. Vi prego di entrare insieme a me sull'immobile dal portoncino blindato e vi spiego subito di cosa stiamo parlando. Siamo nel comune di Quartu, siamo a Quartello, una zona estremamente ricca, più che di servizi di natura, di spazio e di sole. E questo che vi stiamo presentando è un bivano ad un piano alto di una palazzina appunto a Quartello, dotato di posto auto di proprietà giù nel cortile condominiale. Siamo appunto nel soggiorno, quello che potete vedere appunto è l'ampio soggiorno parzialmente ristrutturato, infatti è stato posizionato lungo tutto l'immobile un laminato. Da questa parte, dal disimpegno, accediamo alla camera matrimoniale, al bagno e all'altra veranda. Invece da questa porta a finestra, proprio adiacente al soggiorno, entriamo nella veranda. Veranda chiusa che attualmente accoglie questa zona cottura, fuochi e lavello, esattamente a fianco alla finestra. Finestra che abbiamo disposte su due fronti, questa sicuramente più ampia, lungo tutta questa veranda che accoglie appunto la porta finestra dalla quale si affaccia la camera matrimoniale. Alla fine di questa lunga veranda, momentaneamente, e se nel caso vi dovesse far piacere, potete lasciare questo parete scorrevole che accoglie un ripostiglio. Ripostiglio finestrato, abbiamo una finestra quadrata che dà la possibilità non solo di areggiare ma di un'ulteriore luminosità, esattamente qua dietro. Uno dei tanti ripostigli per accogliere tutte le cianfrusaglie che non volete chiaramente in mezzo ai mobili. Ricordo di qua la porta finestra dalla quale possiamo appunto entrare in camera matrimoniale, ma ve la facciamo vedere dall'altra parte. Ricordiamo che il locale è completamente climatizzato, abbiamo un motore unico con delle bocchette, una pompa di calore che gestisce sia il caldo che il freddo. Da questa parte appunto bagno e come dicevo è camera matrimoniale. Essenziale per le dimensioni, sempre impreziosita dal laminato. Abbiamo anche alcune scorte per poter eventualmente utilizzare in altri ambienti. La disposizione chiaramente è molto semplice. Da questa parte una delle particolarità è che abbiamo la porta finestra che esce esattamente sulla veranda che abbiamo visto poc'anzi. Come potete vedere, la luminosità, specie nella parte diciamo che lega l'immobile all'esposizione, la mattinata sicuramente è molto luminosa. Da questa parte invece entriamo nel bagno estremamente lungo e completo con sanitari e la doccia. La doccia è chiaramente incavata leggermente sul muro, con una doppia finestratura. Da questa parte abbiamo la finestra e da questa la porta finestra che ci accompagna nella seconda veranda della seconda esposizione. Veranda che accoglie la zona lavanderia e un utile spazio che ci può dar appunto gioia soprattutto nell'ammirare il panorama che si vede sulla zona di Quartello che dà sulla 554. Ritorniamo sull'immobile. Attraversando il disimpegno vi volevo appunto salutare su questo diciamo angolo, che è l'angolo che io preferisco, soprattutto perché nel momento in cui si volesse cucinare, pranzare, cenare o fare colazione, sicuramente la veranda è un luogo un attimino un po' più luminoso, e qua praticamente la zona relax. Vi abbiamo presentato a Quartu, siamo a Quartello, un bivano ad un piano alto con doppia esposizione, due verande e un posto auto giù di proprietà. Per tutti coloro che lo reputano una soluzione veramente dignitosa e utile, vi ricordo che è posizionata ad un ottimo prezzo. Io sono Roberto Puddu, SOIM Studio Immobiliare di Cagliari. A voi tutti buoni acquisti immobiliari.